Ciao mia piccola luna Ciao mia piccola luna Oggi Voglio fare qualcosa per te So che ultimamente la tua mente si è riempita di pensieri Alcuni meno belli di altri Che ne dici se lì prendo e lì taglio via Sì Però prima vorrei che tu facessi qualcosa per me Vorrei che prendessi un respiro profondo assieme a me Prendi un respiro profondo dal naso E buttalo fuori dalla bocca Di nuovo dal naso E buttalo fuori dalla bocca Bene Molto bene Adesso Brucerò un po' di salvia Per te Ok Serve a dissipare le energie negative Lascerò che ti disintossichi Da tutte le energie negative Da tutte le energie negative Per il momento Ecco qua Prenditi questo momento Prenditi questo momento solo per te Ok Prendiamoci questo momento insieme Rilassati Rilassati a non pensare a nulla Non lascerò bruciare qui Accanto a te Mentre io Mentre io E tagliarli e tagliarli via Ok Tagliarli via E prendo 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 Prendi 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 e prendo, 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 e prendo, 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 prendo e prendo prendo tiro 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 e aspetta fammi prendere questo qui è un po' più molto meglio prendo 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 i pensieri per il futuro non ti servono adesso pensa al presente pensa qui e ora questo è un altro pensiero sul futuro che in questo momento non ti serve lascia che io lo prendo ok? e prendo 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 e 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 prendo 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 e prendo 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 e prendo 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 adesso prendo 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 tagliato via prendo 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 e prendo questo è un po' più è un po' più testardo questo pensiero ma non fa niente lo prenderemo lo stesso prendo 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 e zack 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 prendo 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 e zack adesso vorrei che tu non pensassi davvero più a niente è arrivata l'ora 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 di dormire adesso la tua testa è vuota senza pensieri senza preoccupazioni e poi finalmente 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 dormire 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 dunque io ti auguro una buona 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 notte buona notte buona notte buona notte buona notte dolce notte mia piccola luna dolce notte mia piccola luna